Siamo arrivati! Siamo arrivati! Allora... Allora, allora! Allora, allora! Allora, allora! Allora, allora, allora! Allora, allora! Vedo a capire i sottotitoli! No! Ofermi un idetto, non mi faccio un mega fincere! Quando senti a botta, vai tipo in dialogo con la testa! Allora, andiamo! Avete capito? Allora! Allora, ad otto anni! L'hai preso! No, non l'ho preso! S'ha preso! Allora, qua! Eh?